Mi piace la complessità di questo gene, ragazzi, mi piace, mi piace. Questo è il Belfiore. Allora, Belfiore, questo è il, loro lo chiamano Premium Ethnal Selection, quindi comunque sia un gene siciliano, 40 gradi. Bella la complessità, devo dire bella, perché qui c'è tutto un gioco legato su delle note verdi. Anche delle ruvidità dietro queste note verdi, e quindi si notano delle note, dei ricordi sì, freschi, verdi, di ginepro, cioè mi si stanno aprendo un po' le porte, ma erbe aromatiche, menta, quindi perché c'è un ritorno balsamico, sembra menta, finocchietto selvatico. Poi c'è sotto tra queste note verdi c'è qualcosa di sottofondo che l'immagine che ho nella testa è proprio delle foglie di quelle del carciofo. E in più mi piace perché c'è questa poi ritorno al floreale. Quindi hai questo ritorno al floreale, prima tutte queste note verdi, questa complessità di note verdi, balsamiche, con note verdi con sfumature balsamiche. Lo sto assaggiando insieme a voi, ragazzi. Gli agrumi che giocano di sottofondo, queste sensazioni di agrumi. Bello, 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 bel lavoro. Questi sono stati bravi, altro che. Puro si beve da Dio. Due cubetti di ghiaccio. Puro, hai tutto il gusto delle note verdi fresche che vengono evidenziate da queste note agrumate e poi ingentilite da delle note floreali. Bello, bel lavoro. Qui sono stati bravi, bravi. Qui sono stati veramente bravi. In Sicilia, qui siamo, eh? Qui siamo in Sicilia. Perché comunque racchiude eleganza e allo stesso tempo ha delle ruvidità che ti stimolano ad andarlo a cercare, però dopo ti ritrovi ancora l'eleganza. Quindi è un bel gioco, sottile, molto interessante. Mi metto una tonica. Allora, in tonica si stempera. Ho usato una Fairy Queen come tonica neutra. Allora, in tonica si stempera molto. Allora, in tonica la cosa carina è che vengono fuori tutte le note floreali. Quindi vi ritrovate con un gin che ha queste note belle, toste, verde, ma non invasivo, sempre gentile, ingentilite da queste sfumature floreali che poi in tonica le andrete a notare sempre di più e la freschezza anche degli agrumi, che fa comunque comunella, no? Col gioco sottile delle erbe aromatiche, dei ricordi di menta, di sfumature balsamiche. Molto, molto, molto piacevole. Mi è piaciuto molto. Se posso dire, questo puro ve lo godete. Oppure in tonica, non usate. Se fate tipo 50 grammi di gin e una tonica intera, provate a fare 50 grammi di gin. Io ho usato una tonica intera, ma usate meno tonica, perché, oppure più gin, che è meglio. Perché secondo me ve lo godete di più questo gin, perché ha quelle note di ruvidità, di freschezza, di ginepro, di erbe aromatiche, di mentuccia, di ricordi di finocchietto, di carciofo, comunque che danno veramente gusto, sono veramente bilanciate. E sono così bilanciate che quando le metti in tonica tendono quasi a sfumarsi vicendevolmente. Mi è piaciuto. Ciao ragazzi. Thank you.